Il Parlamento europeo ha organizzato a Catania un incontro sul tema dell'immigrazione. Si terrà presso il monastero dei Benedettini venerdì 14 novembre per l'intera giornata. L'accoglienza è gestione di momenti emergenziali o deve consolidarsi in un sistema funzionante che mira a integrare i nuovi arrivati nella società italiana e europea? Tra i partecipanti, oltre al ministro dell'Interno Alfano, alcuni dei maggiori responsabili sul territorio, come il direttore del CARA di Mineo. Il controllo all'ingresso per il pubblico partecipante cercherà di evitare le contestazioni, sebbene in una precedente occasione la scorsa primavera, nello stesso luogo, non erano mancate le voci critiche da parte della rete antirazzista catanese, così come di esponenti dell'Arci e dell'ANPI, che contestavano da sinistra il business dell'accoglienza. L'incontro si era concluso con aspre polemiche tra i due gruppi contrapposti. Da un lato gli operatori del CARA, dall'altro gli attivisti dei diritti umani dei migranti. Era il 26 marzo scorso. Riascoltiamo alcuni passaggi di quel confronto, anche aspro, che era avvenuto davanti a un numeroso pubblico di studenti universitari di Catania e alla presenza dell'ex magistrato Antonio Ingroia. In realtà sono rimasto un po' amareggiata e delusa perché noi come ANPI avevamo dato l'adesione per questo convegno perché pensavamo che fosse posto in un modo diverso, cioè che in questo tavolo a me non interessa se ci fosse o meno l'ANPI, ma mi interessava tantissimo che ci fosse per esempio la rete antirazzista di Catania, il Centro Astalli e tante altre associazioni che hanno sempre lottato per i migranti. Credo che stasera dovevano essere qui a portare non solo la loro testimonianza, ma fare in modo che ci fosse veramente un contraddittorio e capire che cosa sta succedendo in Italia. A Roma, in tanti altri posti, si sono uccisi, si sono impiccati, c'è chi si cuce la bocca, spesso e volentieri questi, invece di essere l'accoglienza soprattutto per chi viene da paesi veramente dove ha sofferto, dove c'è la guerra, vengono trattate non come esseri umani e con dei diritti eccetera, ma come degli animali. Io per esempio vorrei chiedere al dottor Maccarone, questo CARA di Mineo a che cosa serve? Io vorrei sapere proprio questo, a che cosa serve questo CARA di Mineo? Nel momento in cui i migranti devono stare mesi e mesi racchiusi in questi CARA, come adesso abbiamo praticamente, perché mentre prima potevano circolare, adesso abbiamo i militari con fucili, sperate eccetera che girano intorno al paese e le campagne, logicamente, quindi voi vedete che tipo di rapporto ci può essere fra i paesi di Mineo, fra i paesi di Palagonie, eccetera, con questi migranti, nel momento in cui logicamente c'è la polizia che gira in questo modo. E credo che i rifugiati politici non dovrebbero essere trattati in questo modo. Poi come vengono assunti? Praticamente, come sono state assunte queste persone? Il CARA di Mineo è a servizio dei migranti o è a servizio, è una questione clientelare di quelli che vengono assunti? E questi che sono stati assunti, come sono stati assunti? C'è trasparenza nel modo in cui vengono assunti? Che cosa succede all'interno di questi CARA? Volevo solo dire che appunto nella relazione che ha fatto il dottor Ingroia si parla delle politiche di carcerizzazione dei migranti e infatti le politiche securitarie
contro i migranti generano non solo processi criminogeni e arricchiscono le mafie mediterranee, ma creano tragedie nel Mediterraneo che oramai è diventato un cimitero marino. Ora rispetto a questo, anche perché molti interventi mi hanno piaciuto, mi riconosco nelle coordinate analitiche che fanno, c'è questa cosa, perché dopo le primavere arabe, nel 2011, si inaugura un nuovo modo anche di fare politiche migratorie. Cioè da una parte ci sono le politiche securitarie della fortezza Europa che portano, allora c'è il governo anche a respingimenti in mare e si aumentava di affrontare i barconi appunto in mare e si sperimenta anche l'esperienza della misura. Se vi ricordate, in un mese arrivarono oltre 6.000 tunisini, che in seguito alla rivoluzione in molti scelsero l'avventura di verificare la capacità di accoglienza dell'Europa e quindi vennero segregati a Lampedusa. Però l'altro aspetto nuovo che viene inaugurato è l'inaugurazione appunto del Caio di Milano, che a nostro avviso è un laboratorio europeo delle nuove politiche segregazioniste, anche politiche dell'asilo, ed è la prima grande esperienza perché era forte voleva accogliere con molte virgolette 1.800-2.000 migranti, ora ce n'è oltre 4.500 pure il doppio, no? Allora noi lo vediamo è il mega business della presenza accoglienza. Perché i richiedenti asilo e termini di 135 giorni le commissioni dovrebbero esaminare le richieste. Se la media è un anno e mezzo per essere per aver visionata la domanda d'asilo, anche quella è una politica di carcerizzazione dei richiedenti asilo. E questo è ancora più grave, cioè noi ci trattiamo per la chiusura di tutte le gallerie etniche a partire dai CIE, però è ancora più grave che le stesse politiche, anche se là chiaramente i migrati possono essere da 8 di mattina alle 8 di sera e via dicendo, però sono segregati in centro abitato più vicino a 11 km, quindi è chiaro che non c'è nessun percorso di inserimento sociale, anzi per riempirlo all'inizio sono stati deportati centinaia di richiedenti asilo che già avevano avviato il loro percorso di accoglienza in Nord Europa e vennero portati tutti i parcheggiati lì. E però nei fatti questo che cosa che prova? Che scendi, gesti il coesionismo, si è fatto prima di giornata della memoria. Vorrei ricordare un mare, un sentimento eritrea che si è buttato dentro il cane di Mineo, perché ho passato 7-8 mesi e non si sa niente perché tutti fanno a stregaterie. E allora la reazione dei migranti segregati lì produce o autolesionismo o azione di protesta, di rivolta, di migliaia a manifestare. Le promesse quali sono? Che la prefettura va lì e promette che verranno quadruplicate le richieste di asilo, però verranno quadruplicate e si devono ancora formare le nuove commissioni. Quindi ogni giorno, forse mi sembra che questo è stato una parola lo organizzerà bene a conoscenza, circa 34 euro al giorno, diciamo quando porto di immigrati. Quindi in un mese sono più di 1.000 euro, in un anno sono più di 12.000 euro. Non era più semplice potenziare le commissioni territoriali? No. E allora noi diciamo che si sta sperimentando questa forma che noi definiamo appunto business dell'accoglienza. Allora rispetto a questo è importante che non solo perché i richiedenti asilo quando protestano ricevono una sponda, possono verificare una sponda solidale, no? Nel nostro territorio. E noi infatti il 16 febbraio abbiamo fatto una manifestazione per la chiusura del Caio. Noi non siamo per la chiusura di criticare, anzi i Caio si dovrebbero moltiplicare, così come si dovrebbero moltiplicare molto di più i progetti strade. Però nei fatti invece sono parcheggiati a tempo indeterminato, quindi mi sembra che sia anche
questo, cioè con tutto il punto che va per l'organizzazione di questo incontro con l'università industriale, che fa una nota stonata, no? Perché insomma chi sta dalla parte che ha un ruolo oggettivamente di carceriere venga a parlare contro i sistemi nostri e flussi migratori. Ci sono abbastanza di mano di studenti anche davanti semplici. Possiamo dare il microfono alla signorina qua. Buonasera a tutti. Innanzitutto mi presento, sono Denise Zaxongo, studente all'Università di Catania in giurisprudenza. Essendo immigrato e vive in Italia è integrato a 360 gradi nella società italiana è un bene per tutti. Ma se distruggiamo noi stessi condannando Tizio, Caio e Stellonio senza farli avvocato di nessuno, che sono dei ghetti, che sono questo, nella sala quanti immigrati ci sono? La signora Denise di far finta di essere uno studente e fare il caso da studente. La signora Denise lavora a Mineo, quindi è una quindi anche io non faccio aggiungere anche che ancora dormono nelle case, a usarlo dormono sicuramente, non voglio strumentare il momento. Per questo vi ho chiesto semplicemente una cosa, un rispetto. Tutto qua. a chi serva questa organizzazione del tema della sicurezza a Carabiniero, se all'interno della struttura ci sono giovani integrati in formazione di lavoro sociale, nonostante il ministro ci trovi costituzionalmente, nonostante non si riesca purtroppo a trovare perché il dato purtroppo è quello che non è permesso di entrare alla società civile. Io sono analizzato dell'associazione Vita Felice e Rete della Ragnatela, un insieme di associazioni, figure di donne e uomini che già da alcuni anni si propongono per indicare situazioni di violenza sessista. Quest'anno, per l'8 marzo, alla luce di una serie di manifestazioni, incontri, ma ormai sono anni che ci vediamo davanti al cancelli del Cala di Mineo insieme alla rete antirazzista, donne e uomini paesi del Calatino, associazione Astra, eccetera. Noi sappiamo che le donne migranti cominciano a subire violenza dal momento in cui escono dalla porta delle loro case e le subiscono sui balconi, e le subiscono come ricatto rispetto alle visite mediche, eccetera. Come sappiamo anche dell'induzione allo sfruttamento sessuale di molte donne dentro. Allora noi ci chiediamo come mai, chiaramente causa della lunghissima permanenza e detenzione dentro questi CARA, come mai le donne che arrivano non accompagnate da figli, mariti, eccetera, e sono sole, non vengono in qualche modo, così come chiede l'associazione anche Astra di Caltagirone, protette in luoghi dove non sono soggette a vari tipi di violenza. E come mai su queste problematiche non c'è un'attenzione più precisa, più specifica da parte della magistratura, legali e via discorrendo? Grazie. Scusate, io vorrei spostare un pochettino l'argomento. E lei comunque è un magistrato, ma potrà dare una risposta esaustiva. Cioè, cosa fanno affinché le regole vengano rispettate non solo dai cittadini, ma anche dagli stranieri? Perché se non c'è rispetto della legalità, chiunque venga in Italia si sente il diritto di poter fare quello che vuole. E da lì nascono le sovrapposizioni delle carceri, perché nessuno rispetta più le regole. Dov'è lo Stato? Io mi chiedo questo, dov'è lo Stato? Dov'è la certezza della pena per chi sbaglia? Ma dall'altro lato danno un'immagine della città di tutto non sicura. Perché io in quanto donna voglio avere la sicurezza di poter camminare da questa parte della mia città. E questo nessuno me lo può levare. Questa è la Io credo che in occasione di un importante evento come questo, perché è importante, a mia opinione, sarebbe stata bene la presenza, veniva detto prima, io prendo questo argomento, dei migranti. Migranti non ce n'è,
io non entro nel merito del perché non sia stato possibile raccordarsi con strutture associative o quant'altro che rappresentano migranti a Catania, però dico si poteva anche sopperire a questo aspetto se per esempio venivano proiettate gli interventi di circa una decina di migranti ospiti, come viene detto, del CARA di Mineo, che sono intervenuti alla manifestazione del 16 febbraio davanti al CARA di Mineo, giusto per sentire, per educazione delle nostre coscienze, quali erano le loro forti lamentele rispetto alle loro condizioni della vivibilità e rispetto alle questioni più complessive dell'enorme ritardo della concessione del permesso di soggiorno. L'altro aspetto invece è una domanda che io volevo porre al dottor Ingroia ed è di questo tipo. Com'è possibile che nella nostra società democratica non si crea una soluzione alternativa per salvare queste persone, in molti casi per la sicura morte, e poi chi si muove per soldo viene chiamato con l'epiteto veramente, come dire, aberrante di trafficante umano? Sono una mediatrice culturale, faccio parte di varie associazioni che non elenco perché preferisco essere me stessa in questo momento. Volevo parlare dei minori non accompagnati e di illegalità. Purtroppo si è verificato un fenomeno molto brutto a Catania, ma anche in altre parti d'Italia, che il minore accompagnato è stato un oggetto di business da parte degli istituti ex IVAP. Questi bambini, perché io li definisco bambini, sono tenuti in questi istituti, non hanno un percorso formativo, non hanno nessun tipo di assistenza, soprattutto anche psicologica, non viene fatto un corso di italiano, niente, zero. Molto spesso si danno da fare come possono, appunto entrando nell'illegalità, perché poi c'è sempre l'italiano che fiuta l'affare del minorenne e lo utilizza come vuole, e quindi è un problema, è un grosso problema anche perché quando un minorenne fa 18 anni viene mandato via dall'istituto, ha una possibilità di restare fino a 21, ma non sempre è concessa, quindi ci ritroviamo sul territorio e nelle nostre strade molti neo-maggiorenni che non sanno assolutamente cosa fare, dove andare, come lavorare, e quindi per mangiare sono costretti a delinquere. Grazie. E invito sin da ora i docenti universitari a visitare il carcere CARA di Mineo. Io non sono uno che gestisce i carceri, non è nella mia testa, né perlomeno bisogno economicamente di fare quello che faccio. Io vorrei veramente invitare tutti quanti voi altri a venire a CARA di Mineo, una struttura aperta, dove chiunque, con i dovuti modi, requisiti e permessi ovviamente preferenziali, può accedervi liberamente là dentro con tanto di telecamere e parlare con chi vuole. Su questo non ci sono pregiudizi, proprio ieri abbiamo avuto 4 TV, da 24, 2 stranieri e italiani, che liberamente giravano dentro il campo a fare interviste, a fare le riprese, ovviamente con quello che ne concerne la divulgazione di queste basi. Quindi non mi sento veramente di verità settario. Non abbiamo nessun timore, nessun confronto. Chi vuole venire a CARA di Mineo è libero di farlo e di accedervi e constatare quello che si fa e i servizi che vengono elaborati. Ovviamente nessuno con una struttura e invece il signor Di Stefano di 4.000 persone. Per prima cosa io. Peccato che non fate entrare nessuno. Non dipende da noi, le ricordo che lei è non informata, perché noi siamo la legge storia, là dentro chi ha l'autorità della questura di Catania, ed è corretto che sia così. Là dentro c'è la questura di Catania che vigila su eventuali abusi o eventuali commissioni di reati, ed è presente il vigilato là dentro che garantisce a tutti l'incolumità e chi sbaglia viene rigorosamente punito. Così come accade nella nostra città, signora, tale e quale, glielo posso garantire. Non voglio scendere a ulteriori provocazioni. Io mi avvio alla conclusione
semplicemente dicendo questo, che immaginavo che il mondo di oggi andasse poi insomma a chiudersi su quella che è la struttura di Mineo. Questo è un compito che ci chiedono le istituzioni italiane. Ci sono modi e modi di fare accoglienza. Possiamo sicuramente discuterne, giusto, sbagliato, ci possiamo sedere attorno a un tavolo, cercare di migliorare, tutto è migliorabile, ci mancherebbe altro, anche la situazione di Mineo sicuramente è migliorabile. Ma sicuramente non sono questi momenti, non sono questi di fronte alla popolazione giovanile di poter esprimere questa forma di polemica. Quando di fronte si hanno effettivamente delle persone, anche dei bambini, dei minori, che comunque sono venuti in Italia per le cose che noi tutti quanti sappiamo. Quindi noi rispondiamo a quelle che sono le esigenze di un governo, dello Stato italiano. Cerchiamo di farlo nel miglior modo possibile. Ci possiamo confrontare con l'ACI, con tutte le altre associazioni che vogliono o non vogliono questo tipo di accoglienza. Possiamo discutere intorno a un lavoro tecnico. Tutto è migliorabile, tutto si può cambiare, sicuramente. Ognuno di noi porta la propria esperienza però nei confronti dell'immigrazione. Perché penso che pochi possono parlare di immigrazione, solo chi ha sentito la puzza di quando arrivano ai voli di queste persone, che a me francamente mi riempie quando sento ancora quella puzza che si chiama puzza, non è un odore, quando arrivano. Il dottor Maccarone gentilmente ci ha invitato a visitare la struttura. Poi io dico questo master in mediazione culturale, quindi pigliamo l'occasione per fare l'analisi da noi ragazzi e questo è chiuso va bene? E mi pare chiuso in modo positivo, almeno per quanto mi riguarda il master che dirigo, dove sono 20 ragazzi circa che possono visitare un centro d'accoglienza e per loro negativo, positivo che è sicuramente un momento formativo. Poi se qualche associazione si vuole aggregare a questa iniziativa lo faremo sapere e saremo ben lieti di portarle con noi, perché credo che da quello che ho sentito, al di là di queste polemiche che trovano il tempo che trovano, poi in realtà siete attenti osservatori di quella realtà, quindi potete trovare un contenuto anche a noi che siamo docenti. Confesso che anche a me sarebbe piaciuto per quanto riguarda il dottor Maccarone, ci sono state delle richieste specifiche, delle domande, ma evidentemente non è stato questo oggi la possibilità di ottenere delle risposte specifiche, che però rimangono. Le domande che sono state poste dal pubblico al dottor Maccarone e non hanno purtroppo in questa sede ricevuto risposta, rimangono. Speriamo di poterle avere anche attraverso il sistema di cui parlava il professor Damoso, cioè il suo seminario, ma vi ricordo che Libera, come diceva poco fa il professor Duretti, ha firmato una convenzione con l'Ateneo per dei corsi, per dei seminari e noi sicuramente come Libera porteremo avanti questo discorso di giustizia, di legalità, di mafia e di infiltrazioni mafiose per quanto riguarda le migrazioni con l'università. E in questo caso sicuramente Libera, che è un'associazione di associazioni, chiederà ad altre associazioni di partecipare a questi seminari se riusciamo ad organizzarli e di socializzare le conoscenze che già ci sono per fare conoscere veramente sia la realtà di mafia e immigrazione sia quella che è una realtà che sta tutti quanti a cuore e cioè la realtà del carabiniere.